ma io propongo qua no d'asci non sottile troppo tardi nolli e allora qui dai perché siamo vicini al blu però possiamo fare i topi dove qua qua no di sotto troppo tardi dario perché perché di prima no tieni vieni di quanta gente c'è ma non c'è nessuno ragazzi ci sono tutti i culi io stavo magari non mi pare di aver visto qualcuno a blu non mi sembra di non neanche a me vabbè spari dappertutto però sono lontani vabbè te fai finta di nulla e vedrai chieduto a posto va bene C'è gente Ma se la giochiamo proprio da parassiti Eccolo ragazzi Ce n'è uno lì Occhio Lì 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 Ce n'è uno C'è uno stronzo Mi sa che è da su Però ora lo vedo da solo Sta lutando Sta lutando Centro Uno a terra Esci Sarpone Esci Sarpone Esci Ari Arzate infame Arzate C'è stanno l'altri Dario Morto Kill E' qua da me l'altro Yes Ecco l'altri Grazie Che è successo Due nemici Sono due Sono due Stanno salendo sopra Sono sopra Porco due Gli ho fatto molto male a una Ce n'è uno lì Pingo Centro No è qua da me Porco due Sta scendendo lo stronzo Sta scendendo lo stronzo Stiamo attenti Lasciamento Sto ricaricando Sto ricaricando Se riesce da qua dentro Zitto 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 Sto ricaricando Stiamo dentro la mezzo Stai vantando Occisione conferma Oh Un altro Ancora Mi hai buttato a terra Non apri le porte Apri Chiudi le porte Bravo data Bravo Ma Dario che sta a fa Sta a raccogliere i funghetti Ho fatto un'altra kill Zitto Cristo C'era uno stronzo Che mirava dall'alto Le ho ammazzato Zitto Funghetti Appena esce Vedrai Vi faccio la festa Ok Va bene Mi fai la capra espedata Va bene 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 Va benissimo Ho voglia Eccomi Ho fatto fare l'ultimo Ok dai Ma guarda che è uno stronzo Cioè io mi so Te dopo Vai a vedere la clip Di cosa stavo facendo Ma io ti vedevo lontano In mezzo a navale Te devi andare a vedere Cosa ho fatto prima Dio crista Quello che hai ucciso lontano Dario Che c'aveva? Non lo so Se volete vi dico Dov'è Andate a luttare È dietro il muro Qua Aspetta Qua dietro Ok Qua dietro nell'angolo Andate a vedere Non mi ricordo ora Che ero agitatissimo Tipo Come qua? Andiamo da questa parte Dario Ma non aveva niente Vabbè L'ha ammazzato Che ne so io No sto scherzando Sto scherzando E' bene nulla Pazzesco C'è gente qua in campo abertissimo Dario vai usa il cecchino Aspetta aspetta C'è il cascato come un coglione Ma è possibile che non riesca a colpirli mai? Eccolo dietro Bravo col cecchino Dario Se lo faccio usci fuori L'ho scoperto Una terra Ma com'è possibile Regà? Com'è possibile? Esci Esci Anfame Eccoli guarda Ma perché non riesco a colpirli nemmeno uno? L'ho non è morto Ho visto Ho saltato la bar Ce n'è uno dietro di voi Corri Una terra Porco Vai Venita C'è uno qua da me Un'altra terra Arrivo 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 C'è rimasto uno solo Qua davanti No forse si Non lo dovevo dire E si cade Comunque Stiamo vicini ora ragazzi Mi raccomando Poi c'è una caravina Ah le granate raga Perché non ce le avemo mai Sto drago de merda T'ho tre ore Che piagni Mi prendo Madonna c'è lo speedfire Full optional Gazz Ok ci siamo Non fatevi vedere Non tirare la cosa Non tirarlo Eccoli Dove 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 Ma te l'ho visto? Non sembrerebbe no Andiamo a pusherli In quella stanzia di merda Qua sono sotto di noi Date eh Vai spara Dove cazzo sono? Eccoli Una terra Perfetto Quello dentro la stanzina Porco due Porco Andate a pusciarlo E' che quello stava entrando Per ressassi Per farsi ressar E' entrato dentro L'edificio lì Lì dentro Quello edificio lì Andate a ammazzarlo Per piacere Lo stronzo Non mi ha fatto malissimo L'hanno restato No Non l'hanno ancora restati Poi Guarda dove è Dentro qua ragazzi Dentro qua Porco Giuda Sono ovunque Coglione a terra Porco Giuda Ragazzi Nanni Nanni C'è una pochissima vita Sì Sì C'ha una pochissima vita Cazzo Sì E ci butto la fiamma Ma sei pazzo? Venite qui Qui dove sto io Sicuramente arrivano da qua Ne ho fatte due No ragazzi Vedete in alto C'è uno Non basta Chi è che ha scoppiato? Chi è? Chi è? No noi no A destra c'è già un team Vuol dire Siamo attenti ragazzi Stare a via mi puzza A parte nessuno ha lootato Quindi nessuno c'è stato Vediamo dov'è la prossima Safe Usciamo da sto buco? Sto controllando l'area Nessun nemico Siamo qui Qui siamo abbastanza coperti Eccoli davanti a noi Ci vogliamo fare Lancio la ulti Eccoli Via via da lì Via da lì Via da lì Via da lì In casino Niente Mi stanno massacrando Ma non trappolato Porco giusto Sono due A terra uno Uno noccato Vieni Dario Aspetta aspetta Mi stavo già Non sono due Nell'acqua Uno rotto Vai Uno è giù Uno è giù Uno a terra Craccato È rimasto qua Uno è craccato a sinistra Ragazzi Dada dove sei te Giù dove sei te Regà un altro team Un altro team In fondo Porco due Eh ma non ho seccato Gli scudi Nanni Lo sai io la kill E' l'ultimo team Quello Hanno usato Una roba Adesso possono rischiare Morire State attenti Curatevi Curatevi In questo Frangente Sì sì Ma dov'è lo stronzo Ho crackato uno Regà Se vengono i munizioni Non mi ho Ok Dami Dimmi qualcosa Eh sono tutti qua dietro Sono tutti qua dietro Non so dove siano Venite con me Venite con me Avanzate a destra Avanzate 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 Tranquilli Avanzate Terza paura Una terra Io la do Ah è quello Ok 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 Stukio Solo uno Siamo tre contro uno Ecco Sono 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 Scusi Scusi No Non ci posso Crede Non ci posso Crede Oh Ma mia Dai Caraccio Ragazzi Caraccio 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 Grazie a tutti.